Albano! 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 Puoi venire un altro, un bella foto? Albano! Sì, facciamo il modello, vieni! Chi c'è? Scusate. Scusa, capo. Sì, sì. Moreno! Albano! Scusa, capo. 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 Albano a destra e Moreno a sinistra. Altuglia. Scusa, capo. Scusa, capo. Scusa, capo. Io rubo perché dobbiamo andare in cima. Sì, sì. Grazie. Ti vergogna, eh? Grazie. Grazie mille. Prego. Scusate, ma devo rubare. Moreno con Albano. Grazie. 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 Grazie, grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.